Per far breccia nei cerebrolesi vogliamo ripercorrere le sonori... Vogliamo ripercorrere le sonorità tipi... Le sonorità della tradizione italiana... Per far breccia nei cerebrolesi vogliamo ripercorrere le sonorità tipica della... Per far breccia nei cerebrolesi dobbiamo ripercorrere le tradiz... Tutto troia! Fanculo! Cominciamo! Per far bre... Cazzo! Concentrazione massima! Zen! Non riesco neanche a dire per... Cioè sono proprio di lato! Andiamo avanti una vita! Adesso neanche a chiudere le labbra riesco per dire per... Invertebrato! Per far breccia nei cerebrolesi vogliamo ripercorrere le sonorità tipica delle... Cazzo ce l'avevo fatto! Beh paradossalmente non faremo... Beh paradossalmente non faremo diretta campagna elettorale! No! Ci serve qualcosa di più generico, più orecchiabile che possa piacere a adulti, anziani, bambini... Adulti, anziani... Ma porca troia! Celebreremo il paese che ci... Celebreremo puttana troia! Beh paradossalmente... Beh paradossalmente... Anziani, bambini, alieni... Beh paradossalmente non faremo diretta campagna elettorale! No ci serve un qualcosa di... Beh paradossalmente non faremo diretta campagna elettorale! Useremo solo parole generiche che c'è... Useremo solo parole generiche che giga... Useremo solo parole generiche... Uuuuuh... Perf...